Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione e le energie disponibili per la crescita spirituale del secondo semestre 2025. Ok, diciamo questa. L'appeso, amici dello Scorpione. Può essere un periodo riflessivo, in effetti come avete visto la carta non è uscita, l'ho estratta io, come se fosse un momento un po' incastrato in realtà. Quando c'è la carta dell'appeso di solito è perché c'è la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, di diciamo avere come una nuova visione di qualche cosa. È una carta che implica anche l'accettazione di una certa situazione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Nella descrizione del video trovate il link alla guida che vi spiega come unire più oroscopi. Sempre in descrizione c'è la mia mail per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove trovate tutto quello che io offro e anche il numero di telefono. E sempre nella descrizione c'è il link alla promozione di giugno, c'è il link al workshop di luglio. Insomma, ragazzi, aprite la descrizione e lì trovate tutto. Ok, ci sono anche i corsi gratuiti presenti sul canale. Bene, andiamo a vedere le energie disponibili. Abbiamo un 4 di coppe, un fante di pentacoli, imperatore, mago, sole, wow, finiamo con gli amanti. Matto e amanti. Oh, ma che bel, guardate, un quartetto di arcani maggiori. Quintetto se contiamo anche l'imperatore che è al contrario, però comunque c'è, è lì e quindi è un'energia bella potente. Allora ragazzi, partiamo con questo 4 di coppe. È carina l'interpretazione che ne fa questo mazzo perché c'è una fanciulla che è lì, che guarda fuori dalla finestra, un po' sconsolata, fuori piove, quindi il tempo non è dei migliori. E, e io credo che qui ci sia un tema di cui inizierete ad occuparvi nel prossimo semestre e sarà proprio un tema che riguarda voi stessi, la vostra sicurezza, mi viene da dire. Andiamo a vedere il 4 di coppe. 2 di spade e papa. C'è come qualche dubbio, probabilmente, qualche paura, qualche cosa che potrebbe o dovrebbe venire a galla. Il papa può far riferimento molte volte a dei maestri, a delle guide proprio di tipo spirituale. Andiamo a vedere il fante di pentacoli. Abbiamo un 7 di bastoni e un imperatore nuovamente.
Sì, ragazzi, come vi ho già accennato, sento che sarà come un lavoro, quello che affronterete nel prossimo semestre, interno, intendo, per trovare una vostra stabilità. Vi dico, questa guida potrebbe diventare il vostro maestro e voi diventare gli apprendisti. È come se aveste bisogno di iniziare a occuparvi voi stessi di certi temi, di come gestire la materia, mi viene da dire, vedendo questo fante di pentacoli. Andiamo a vedere un attimo l'imperatore. Fante di spade. E mondo, è come se aveste bisogno di imparare a iniziare e finire le cose, fare le cose in modo costante, darvi un ritmo, darvi un tempo e soprattutto non trarre conclusioni affrettate. Andiamo a vedere questo mago. 10 di pentacoli e luna. È come se allora, potrebbero esserci dei temi familiari, non nel senso che abbiate problemi in famiglia, ma nel senso che questo sviluppo, questo movimento energetico a livello interno vostro del prossimo semestre potrebbe avere a che fare con l'idea che sia o di famiglia o di gruppo, ok? Perché è come un portare a galla le paure, anche qui avete un 2 di spade, è come se ci fossero delle cose che non volete vedere o che non avete visto fino a questo momento, anche se io, sì, qualcuno può non essersene accorto, ma secondo me qualcun altro ha volutamente chiuso gli occhi davanti a certe cose ed è come se nel prossimo semestre fosse arrivato il momento di prendere in mano la situazione ed occuparvi voi stessi di queste cose, della vostra stabilità, del... Siccome avete due imperatori, mi viene da dire di diventare i padri di voi stessi. E non vi nego che per qualcuno potrebbe esserci una questione genitori-figli da ricalibrare, se vogliamo, è come se doveste imparare a conoscervi di nuovo. Andiamo a vedere il sole. 8 di pentacoli, che è uno degli arcani minori dell'imperatore, anche questo è di nuovo sole, e mi parla di costanza, è come se avessi bisogno di fare le cose con chiarezza, ragazzi. Cioè, vi dirò, se avete figli, cercate di creare un nuovo modo di vivere la famiglia, indipendentemente da quello che dicono i figli. Se, perché il sole può far riferimento anche agli amici, quindi qui ho come l'idea che potrebbe esserci qualche cosa da mettere a posto con gli amici. Datemi un'altra carta per il sole. Ah, ok. Ehm, L'imperatore avete proprio bisogno di svilupparlo, nel senso che tutte queste tre carte, i due imperatori e l'otto di pentacoli, sono come una carta di costanza, di fermezza, di ripetitività, di qualcuno che fa, sono l'archetipo maschile e anche il sole è lo yang, qui è vero che avete anche la luna, però è come se dovessi iniziare a muovere qualche cosa in modo più attivo, iniziare un qualche tipo di strada, un qualche tipo di... Potrebbe anche essere una nuova relazione, ragazzi, perché non vi nego che può iniziare come un'amicizia, che effettivamente poi si trasforma in un'avventura e poi diventa una super relazione. È come se una volta che
che vi focalizzate sullo sviluppare il vostro padre interno, il vostro ordine, la vostra struttura, l'organizzazione, le cose, soprattutto se qualcuno magari si è appena trasferito o si deve trasferire, una volta che appena siete in quadro, come quest'idea, che potreste effettivamente conoscere un'amicizia che vi farà vibrare le cose che vi siete tenuti nascosti fino ad adesso. Ecco perché l'evoluzione spirituale. Andiamo a vedere il matto. Fate attenzione ragazzi, perché mi colpisce che anche in questo mazzo la rappresentazione sia di un bambino girato a testa in giù. Ci potrebbe essere una forte componente di ingenuità nell'affrontare certi temi, certi argomenti, però andiamo a vedere il matto. Perché secondo me da un lato può essere uno svantaggio, però dall'altro lato un vantaggio, nel senso che vi dà come quell'entusiasmo per la vita, per le nuove cose che stanno per arrivare. Wow, quante! Fante di coppe, 10 di spade, amanti, e 9 di pentacoli. Voglio andare a vedere anche quegli amanti lì. Wow, di nuovo mago, scusate, matto, diavolo e 4 di pentacoli. Datemi una carta per il diavolo. 4 di bastoni. 4, 4, 4 e 4 e 4. Mamma quanti 4 che avete. Sì, c'è un qualche tema legato alla stabilità. Come vivete voi la stabilità? Come ritenete, per esempio, stabile una coppia, una relazione? Cosa vi serve per determinare che un qualche cosa sia stabile? E qui c'è come invece una serie di flessibilità. Può essere veramente una persona, un amico, un figlio, un parente, un fratello anche per qualcuno che nel prossimo semestre vi dà come le chiavi di lettura, delle chiavi di lettura diverse, vi aiuta a fare come questo salto e come ricominciare a valutare nuovamente o una situazione o una relazione con occhi diversi, con occhi più genuini, mi viene da dire. Il sole e il matto sono due carte bellissime perché parlano proprio di questi sentimenti puliti. E se per voi fosse una relazione, quella che inizia e che vi smuove, vi dico che ci sono degli ottimi presupposti, ragazzi, perché le cose siano ben stimolanti. Non ho detto che saranno rose e fiori, c'è anche un diavolo. Qui dipende un attimino, può esserci una sorta di attaccamento a qualche questione egoica, a qualche io voglio, a qualche mi piacerebbe che fosse così, deve diventare così. Però a parte questo, guardate, l'ingenuità dei bambini è anche un po' quello, no? Il bambino vede il gelato, prende, parte, corre, va, non gli importa quello che ci sia in mezzo, va verso il gelato perché in quel momento è puro impulso animale, istinto. Vedo il gelato e vado. Ok? Quindi ci potrebbe essere un attimino questa impetuosità, se vogliamo, con il diavolo. Però devo dire che è una bella lettura, è una bella evoluzione, perché comunque se per esempio per voi non fosse inerente a una relazione, perché è un periodo in cui siete abbastanza isolati, è come se arrivasse una chiarezza mentale e da lì la carta del matto può far riferimento all'amor proprio. Lo vedo veramente per pochi, ragazzi, perché qua avete due matti, due volte gli amanti, un 4 di bastoni. Io credo che potrebbe essere veramente una relazione che, che vi fa, come dire, diventare più flessibili, più elastici, più amorevoli, più aperti, più genuini e soprattutto vi porta, come se portasse alla luce quelle che sono le carenze sulle quali dovete lavorare. Sapete, no? Che noi per lavorare le carenze, cioè le nostre carenze sono nostre. Non dobbiamo aspettarci che sia qualcun altro di esterno che le a soddisfare, no? Che le soddisfi. E sta a noi imparare a soddisfare le nostre aspettative e i nostri bisogni. Nel momento in cui noi siamo in grado di autosoddisfarci, non dipendiamo più da qualcun altro. Quando troverò un uomo, faccio un esempio, o una donna, sarò felice.
È come se si vincolasse il fatto di essere in coppia alla felicità, però non è così, è una credenza limitante quella, ok? Perché ci sono molte persone che sono felici sempre, a prescindere dal fatto che siano o no in coppia. Sono felici dentro, hanno trovato una loro serenità e da lì si muovono, ok? Quindi non cercano qualcos'altro o qualcun altro per colmare queste sensazioni di vuoto di cui ci parla l'ego. Il 5 di coppe è il vuoto emotivo. Quindi ragazzi è una bella trasformazione. Andiamo a vedere qualche oracolo. Carta numero 40. Parla di maestri ascesi e di spiriti devoti con specifiche intenzioni. Guardate, io qui ho come la sensazione, perché c'è anche un papa, quindi una guida che sia fisica nel mondo materiale, nel mondo 3D, o che sia una guida spirituale, qualcuno che veglia su di voi, sento che l'avete. Secondo me si tratta di mettersi a fare un discorso di autoconsapevolezza, autoconoscenza, autoanalisi. Scrivete, come fa vedere questo fante di pentacoli, scrivete adesso, lei sta facendo i conti in realtà, perché vedete che ha il pallottoliere davanti, le nuove generazioni non so neanche se sanno che cosa sia il pallottoliere, però va bene, cercatelo su YouTube, dei miei tempi, io lo usavo quando ero bambina. Comunque, scrivere quelle che possono essere le vostre ideologie, per esempio, sulla vita, sulla felicità, sul ruolo della donna, dell'uomo, insomma, fate come una sorta di elenco in modo da riuscire ad osservare come pensate, perché finché uno non li fa per iscritto queste cose non si rende mica conto. Poi quando avete un po' la mappatura vi dite, "Ui, ferma un attimo, perché penso così?" Va bene, andiamo a vedere una carta dei semistellari. Ok, ok, perfetto. Qualcuno o è un semistellare o si sta trasformando in un semistellare e questa carta vi invita ad alzare la vostra vibrazione, no scusate, di alzare la vibrazione del pianeta attraverso la vostra radiante luce d'amore. Radiante, aspettate, il vostro radiante e brillante amore, lucente amore. Ok, è come se vi dicessero di inondare il mondo con il vostro amore. Sapete, la carta dell'appeso è anche una carta che parla di perdono. Quindi qualsiasi sospeso abbiate, qui avete l'una, qualsiasi cosa inerente al passato abbiate, è una carta che invita a perdonare, a chiudere un capitolo, ad accettare che le cose sono andate così, che non si poteva fare diversamente, che probabilmente doveva andare così. I buddisti dicono che è sempre tutto perfetto così com'è, perché niente è dato al caso. E quindi a un certo punto perdonate voi stessi, perdonate gli altri. Gratitudine. Carta numero 15. Mi fermo per un momento di gratitudine per tutte le benedizioni nella mia vita. Che bella carta, ragazzi. Più che focalizzarci su quello che è mancato, bisognerebbe focalizzarsi su quello che abbiamo avuto. Anche quando finiscono quando le relazioni possono anche essere le relazioni lavorative perché ve ne andate dal lavoro dopo 10 anni perché avete trovato un posto migliore dove vi pagano di più, ok? Poi c'è un momento di lutto perché giustamente si lascia qualche cosa di vecchio, però più che focalizzarvi su quello che si è perso, bisognerebbe focalizzarsi su quello che si è avuto, su tutto quello che si è vissuto in quel periodo.
che si ha vissuto. Scusate ragazzi, da quando ho iniziato a parlare spagnolo confondo gli ausiliari perché in spagnolo sono al contrario. Quindi perdonate tutte le castronerie che posso dire durante le letture. Bene, sentite, questo è un po' quello che c'è, è una bella evoluzione a livello energetico, ragazzi. Sono comunque carte che vi invitano a buttarvi nel nuovo, ad avere proprio fede in quello che può arrivare. Ricordatevi che siete accompagnati. Bene, spero che la lettura vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail o via telefono, lo trovate sul sito web, sulla pagina web di cui trovate il link nella descrizione del video. E tutto il tema delle credenze limitanti e diciamo anche un po' tutto quello che ho studiato io di metamedicina, di esoterismo, di metafisica, lo trovate nella sezione degli abbonati. Sono tutti argomenti che io ho condensato e messo a disposizione per voi in quella sezione. Se volete andare a vedere di che cosa si tratta, insomma, i titoli dei video si vedono, sono pubblici e vi basta entrare nelle copertine, nelle playlist con le copertine lilla. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!